Grazie e buonasera a tutti. Il mio tema di oggi si propone di illustrare le continuazioni fra istro-veneto e istro-sloveno nel contesto linguistico istriano. Vediamo adesso gli obiettivi di questo mio contributo, che sono illustrare la problematica delle mappature inadeguate del dialetto istro-veneto nell'Istria slovena, poi di definire il numero delle parlate istrovenete nell'Istria slovena e di evidenziare la convivenza di due realtà dialettali istriane tramite racconti dialettali, lessemi e etimologie. L'Istria è considerata storicamente un punto di incontro fra diversi popoli, etnie, dialetti, parlate e lingue. Il contatto linguistico più intenso e rilevante in questa regione è nato dalla simbiosi plurisecolare fra le popolazioni romanza e quella slava, un intrecciarsi forte e ricco di due etnie e di due culture che si riflette nelle parlate dialettali istriane, sia slovene che venete. Io comincerei con qualche cenno storico. La dissoluzione del latino volgare in Istria risale ad epoca antecedente al VII secolo. A quel tempo esso era presente nelle terre del Friuli, dell'Istria e della Dalmazia, provincia in cui rappresentò con ogni probabilità una lingua unitaria sino alla calata degli slavi, che giunsero ad ondate frammentando la popolazione romanza in queste zone. A partire dal latino volgare si svilupparono in modo indipendente tre nuovi gruppi di lingue romanze, il friulano a nord, il dalmatico a sud e l'istrioto in Istria. Queste lingue neolatine subirono fortemente l'influsso della Serenissima, la cui lingua andò a sovrapporsi a gran parte delle parlate dalmatiche, alle parlate friulane di Muggia e Trieste, alle varietà del Veglioto in Istria. E non da ultimo alle parlate istriote, tuttora vive a Valle, Rovigno, Fasana, Galesano, Dignano d'Istria e Sissano. Nell'Istria slovena gli istriani autoctoni si esprimono in vernacolo istro-veneto, una delle varietà locali del dialetto veneto che la Repubblica di Venezia introdusse in queste terre a partire dal X secolo. In un'epoca di intensi contatti con le città istriane e poi in modo ancora più accentuato dopo il 1420 nel periodo di egemonia politica della Serenissima. Le parlate istriane di matrice veneta risentono in modo importante dell'influsso del dialetto parlato a Trieste, specialmente nel periodo compreso fra il XIX e il XX secolo, quando Trieste divenne porto franco della monarchia austro-organica. Allora, qualche parola forse anche sulla comunità italiana in Slovenia. Nel corso dei secoli la presenza istriana, cioè italiana, istroveneta e veneta in Istria, Fiume e Dalmazia ha contribuito a forgiare in maniera sostanziale il suo territorio di insediamento storico. Storicamente gli italiani in Slovenia vivono lungo la costa e nell'immediato entroterra di Capodistria, Isola, Pirano ed Ankarano. I territori nazionalmente misti della Repubblica di Slovenia dove vivono gli appartenenti alla comunità nazionale italiana autoctona e dove, accanto alla lingua slovena è riconosciuta come lingua ufficiale l'italiano, si trovano nel comune città appunto di Capodistria, Isola, Pirano e Ankarano. Nell'ultimo censimento generale della popolazione della Slovenia del 2002, 2258 persone hanno dichiarato la propria appartenenza alla comunità nazionale in Italia, divise poi nelle singole città, anche nell'entroterra sloveni, diciamo a Lubiana e dintorni. Allora, l'istro-veneto nell'Istria slovena, con riferimento a questo territorio istriano-sloveno, il dialetto istro-veneto parlato dalla popolazione istriana autoctona di origine romanza che risiede a Capodistria, Isola e Pirano e precisamente in queste località. A Pirano, per esempio, a Portorose, Santa Lucia, Sezza, Strugnano, Sicciole, Dragonia, Tarezzago, poi a Isola e a Capodistria, a Semedella, Salara, Bertocchi, Borsamarino, Crevatini e via dicendo, e poi anche ad Ankarano. Passerei adesso alle mappature inadeguate prodotte da diversi storici, linguisti ma anche dialettologi sloveni.
L'Istria è stata un interessante e un inesauribile oggetto di studio per innumerevoli indagini storiche, geografiche e archeologiche, pur tuttavia sono gli studi linguistici dialettologici che hanno certamente prevalso. I suoi idiomi, soprattutto di provenienza slava, sono stati esplorati da diversi dialettologi, come per esempio Małecki, un noto dialettologo polacco, Rybaric, Ramouche e Logar. Io passerei alla prima cartina, nella quale si vede, come vedete, sopra nel territorio dell'Istria slovena e non solo, passando poi anche nell'Istria croata, il primo dialettologo, un polacco che fa una ricerca in Istria, a Capodistria, Isola e Pirano, nelle terre dove si è sempre parlato solamente l'istro-veneto, segna la presenza del dialetto sloveno che non si è mai parlato in queste zone. Per passare poi al primo dialettologo sloveno che ha dato le basi alla dialettologia slovena, Fran Ramouche, che ripete lo stesso errore. In queste zone non si è mai parlato il dialetto sloveno, lui segna la presenza del dialetto istro-sloveno. Copre praticamente le regioni in cui si è parlato sempre in modo autoctono il dialetto veneto, cioè l'istro-veneto. Poi c'è un noto storico sloveno, Milko Kos, che ripete ancora, verso il 1950, lo stesso errore. Segna la presenza del dialetto sloveno lì dove non si è mai parlato questo vernacolo. Passiamo poi a tempi più moderni, forse anche per la dialettologia slovena nel 1983, con il più noto dialettologo sloveno Tina Logar, che definisce il dialetto istriano, secondo me un'espressione molto sbagliata, perché Istria non è solo, cioè l'Istria non è solo Istria italiana, Istria slovena, Istria croata, e lui dice che è un codice parlato nell'Istria slovena fra il Golfo di Muggia, passando per Kozina, Podgorje e altre località slovene, fino al confine nazionale sloveno-croato. Lo stesso autore in seguito suddivide il dialetto istriano in due parlate, nella parlata savrina, che si trova in questa parte, e nella parlata risana, che si parla nella parte più a nord. La linea che definisce questi due sottogruppi dialettali la fa passare da Capodistria in avanti. Una mia prima critica, secondo me anche giusta, è che il punto di partenza e la divisione fra questi due dialetti sloveni non può essere a Capodistria, perché a Capodistria non si è mai parlato nessun tipo di dialetto sloveno. I dialettologi prima menzionati, lo stesso Logar, tralasciano un elemento molto importante della realtà dialettale istriana, la plurisecolare presenza delle popolazioni di origine romanza parlante il dialetto veneto coloniale, vale a dire l'istro-veneto. Nelle carte dialettali dell'Istria slovena, che accompagnano gli studi dialettologici dei linguisti sopra menzionati, sono cartografate solo le parlate istro-slovene, savrine e risane, finanche quelle relative alle zone del luogo, la fascia costiera, cioè Capodistria, Isola e Pirano, dove gli istriani impiegano in modo autoctono da secoli solo il dialetto istro-veneto. Da ciò si evince come la definizione, come prima dicevo, di dialetto istriano, secondo la cui l'espressione appunto dialetto istriano andrebbe a disegnare solo il dialetto istriano di origine slovena, individuato in aree in cui esso non fu pertanto mai parlato dagli istriani. Questo errore abbastanza grave, secondo me, anche secondo alcuni altri dialettologi, si riflette e poi continua anche nel 2011-2016 nell'Atlante linguistico sloveno, un documento molto importante che però dimostra scarsa conoscenza della realtà linguistica in Istria. Vedete, in queste zone, ancora una volta, è l'ultimo documento veramente dell'anno scorso, la cartina appunto, come dicevo, dell'Atlante linguistico sloveno, si vede la presenza lì dove non si è mai parlato questo dialetto. Segnano la presenza del savrino e del risano. Io, per rimediare, nel 2015, nel mio quarto libro, ho cercato di riproporre una nuova cartina che segna la presenza autoctona delle persone che hanno da sempre parlato l'istro-veneto, cioè lungo la fascia costiera e non solo, anche nell'entroterra istriano-sloveno.
Passiamo adesso alla situazione linguistica nell'Istria slovena. Come vediamo, in Istria slovena oggi parliamo ovviamente il dialetto istro-sloveno, il dialetto istro-veneto, appunto, lo sloveno regionale, lo sloveno letterario standard, che si deve parlare ovviamente, l'italiano letterario italiano standard e poi altre lingue, come vedete, che non hanno influito ancora sul tessuto dialettale in questa zona. Sono due appunto i dialetti istriani riscontrabili nell'Istria slovena, l'istro-veneto e il dialetto istriano di origine romanza, anche detto istro-veneto. Quest'ultimo in Istria è tuttora parlato in 3 località costiere nel loro immediato entroterra, non solo in queste 3 città costiere. Tanto a Capodistria, Isola e Pirano, quanto nelle rispettive località limitrofe, gli istriani si sono sempre espressi nel solo dialetto istriano di origine romanza, veneta, veneziana se vogliamo, mentre l'istro sloveno subentrava nelle aree di esse circostanze nel più profondo entroterra istriano. Io riporterei adesso un pensiero significativo che riflette questa realtà dialettale di Bartoli e Vidossi, che dicono: il Veneto ha in Istria 2 funzioni ben distinte che corrispondono a 2 diverse aree. Nell'una esso è parlato abitualmente, è la favela materna, quella di tutti i giorni, di tutte le ore, di tutti i momenti della vita lieti e tristi. Nell'altra area è parlato occasionalmente dai bilingui slavi, croati e sloveni, è parlato nei rapporti d'affari e di uffici. Poi un'altra riflessione che ho raccolto facendo le mie ricerche sul campo, dove l'informatore Guerino Porpat, Anita Giassi prima di Strugnano, mi diceva che mi spiegava questo ruolo di coinè istriana, il ruolo appunto dell'istro-veneto, e mi diceva: qua vorrei avvertire che l'informatrice usa l'espressione italian e sloven veramente per spiegare la differenza fra l'istro-sloveno e l'istro-veneto, non è l'italiano ufficiale, l'italiano standard dello sloveno. Allora, Anita Giassi di Strugnano mi ha spiegato: una volta tutta l'Istria parlava italiano. Mi ricordo che mia nonna, se aveva da parlare qualcosa con qualcheduna e che mi non dovevo sentire, le parlava un sloven, ma le parlava quel sloven istriano, che se 3 parole in italiano e 2 in sloven. E mi 6 volte mi mettevo a ridi e allora le diceva: vara che la capisci. Segue la riflessione molto interessante nella quale l'informatore invece di Sicciole, come dicevo prima per sbaglio, svela che la lingua italiana si imparava appena a scuola e che anche gli istroveneti non conoscevano le parole italiane che apprendevano a scuola. E mi ha detto che tornando a casa al primo giorno di scuola aveva un colloquio con la mamma e dice: dopo il primo giorno di scuola che sono andata amica, avevo 6 o 7 anni, vengo a casa e mia madre mi domanda: bene, cosa ti impara oggi? Che aveva le letecce impegnati là che cucinava e le dico: questo si chiama la pontola. E la mamma ha detto: bene, a posto siamo. E la sapeva che si dice pentola, ma mi no. Dal 2013 ad oggi ho svolto 15 ricerche sul campo in diverse località dell'Istria slovena, sia in punti di ricerca istro-veneti che quelli istro-sloveni. Il questionario somministrato per la ricerca comprende circa 1500 domande suddivise in 14 gruppi semantici. I semi dialettali emersi durante la ricerca dialettologica sono stati trascritti in base alla fonetica slovena. Qui riporto un esempio di un questionario, di un pezzettino di questionario che di solito uso quando faccio le mie ricerche dialettologiche sul campo e cerco di scrivere direttamente la parola richiesta all'informatore oppure cerco di estrapolarla dal contesto se l'informatore non ha proprio capito qual è la finalità della ricerca. I semi di origine romanza che di solito raccolgo in campo sono spiegati etimologicamente secondo i concetti di etimologia prossima e di quella remota, e vi farò vedere qualche esempio adesso in seguito. Il mio intento era di fornire, e ci sono riuscita nel mio 4º libro, di fare un quadro grammaticale, cioè una breve grammatica istro-veneta delle località di Capodistria, Isola e Pirano.
E poi una particolare attenzione, seguendo questo tema, è stata rivolta alle principali caratteristiche che interessano il piano fonetico e il piano morfologico. Ho fatto un'analisi fonetica dal latino fino alla fase veneziana, poi all'istroveneto. Vediamo alcuni esempi, alcuni lessemi che oggi possiamo trovare certamente nell'Istria slovena, ma soprattutto nell'istroveneto, dal quale sono state accolte queste espressioni. Una parola tipica, creanza, una parola tipica che si trova dappertutto nell'Istria slovena. Ho riportato solo alcuni punti da questi 15 che ho raccolto. Abbiamo diverse soluzioni fonetiche, ovviamente, in alcuni posti sarà creanza. Posso chiederti, ma c'entra niente l'Accademia del Buona Creanza? No, è per caso. Sì. Allora, questa parola creanza si trova in tutti i punti di ricerca istroveneti, ovviamente un prestito dall'istroveneto, ho riportato l'etimologia prossima e l'etimologia remota di queste espressioni. Poi un'altra espressione molto conosciuta in tutte le zone dell'Istria slovena che dell'istroveneta, per esempio, è bosch, no? Per bosco, un tipico esempio, per esempio, non so, a Villanova di Pirano, Padena, San Piero della Mata e così via. Poi chiacchiera, una tipica parola istro-slovena è ciacola, ciacolada, un prestito ovviamente istro-veneto, riportato ancora una volta l'etimologia prossima, l'etimologia remota. Poi da noi nessuno dirà in sloveno, c'è una parola slovena per spiegare questa strega, nessuno dirà čarovnica, ma tutti diranno striga. No? Anche quelli appartenenti al gruppo dialettale istro-sloveno. Un tipico prestito dell'istroveneto è conosciuto da qualsiasi istriano, anche nell'istrio croato ovviamente. Poi per febbre nessuno dirà vrocina, che è la parola slovena per febbre, ma tutti diranno febbra e via dicendo, poi con diverso grado di apertura di questa E dipende da zona in zona. Io direi che la cultura istroveneta influenzò in maniera considerevole il modo di vivere e di esprimersi nei secoli degli istriani di provenienza slava. Ne sono a prova le vicende storiche, la ricchissima produzione culturale, i vernacoli dialettali istro-sloveni che abbiamo visto e questi prestiti molto importanti anche, e le espressioni diverse strutture dialettali romanze. L'apporto del lessico istro-veneto al dialetto istro-sloveno è del 30 oppure 40%. Io su un campione di 2000 parole ho trovato il 40% di espressioni istro-venete. Se guardiamo adesso al contrario, quante sono gli slavismi, le parole slovene nel contesto linguistico istro-veneto, solo queste su un campione di 2000 parole, da 10 a 12. Si vede anche questa importanza culturale che ha avuto, no? La presenza di Venezia in Istria. Io concluderei con questa piccola riflessione che il materiale dialettale esposto è solo una piccolissima testimonianza della simbiosi plurisecolare tra due popoli che convivono e si arricchiscono ancora oggi dal punto di vista linguistico ma soprattutto culturale.